Gentili telespettatori buona giornata, sondaggio OTP di oggi, primo aprile 2024. Intenzioni di voto, Fratelli d'Italia al 27,5%, il PD al 19,5%, il Movimento 5 Stelle al 16%, la Lega al 9%, Forza Italia 7,2%, Azione 3,8%, Sinistra Verdi 3,2%, Italia Viva 2,8%, Più Europa 2,4%, Pace Terra Dignità 1,8%, Democrazia Sovrana Popolare 1,7%, Noi moderati 1,2%, Sud chiama Nord 0,5%, altri partiti 3,4%. Grazie a tutti e arrivederci. A presto.